Grazie e benvenuti in questo nuovo video di Battlelands Allora ci andremo a fare due o tre partite Allora è la 3D Mix, non vi piace questo Battlelands Innanzitutto vi faccio vedere tutta la mia schiena, tutta la mia consul Queste, poi i palli, i questi I del Tablani, tutti questi Allora prenderei questi insomma Allora, dai Allora, vi ripeto, andate se vuole, non è mica Volta in Gamer 76 E niente, niente ragazzi, che tiro Faremo soltanto due o tre partite No, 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 no Facile entrare nella top 5 raga Basta che campi No, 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 no Non so che fare Innanzitutto una cura mi servirebbe Allora raga, scusate che sto parlando a passare Raga, scusate che sto parlando a passare Raga, cosa mi sono, sono, sono una papera raga Ti riasciugo, lo prometto Raga, questa qua Adoro ci sta prendermelo la pelle Raga, scusate che sto parlando a passare Eh no raga, ma disarmato, ma siamo seri? Raga, ma porco due E dai raga Ma no, non mi interessa Ma no, non contiene niente Ultima volta Ok, questo qua lo giochiamo normale Quella che facciamo a ciao, non mi interessa Ma raga, il pampano lo vorrei prendere perché E c'è qualcuno da lontano e sono morto No raga Raga, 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 berfavori, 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 berfavori Og erfavor, non mi interessa Grazie Paura Se trovo medici tu sono il bambino più fortunato del mondo Ma vanno bene le cure è che fanno è che questo qua che è fatto tu bastardo raga lo faccio fuori ma raga e dai se ti puoi raga no sti game di merda 3 contro 1 raga ma che potete giocare nappi proprio ci sono dei nappi questi po' che mi hanno uccidito 3 contro 1 non mi guitta raga l'ho detto raga raga dove l'ho detto dai fine vento ma andate a cagare l'ho detto giocare in merda qui giocare la stagione 1 se lasciate la vittoria ce la faccio sicuro sento io mi sento che uno di voi ha lasciato like e forse farò la vittoria ragazzi sento che uno di voi ha lasciato like infatti farò vittoria raga non ci lascio manco un'anima viva raga sento che avete lasciato like raga raga io ho aperto il culo a questo eh io ho aperto il culo a questo eh e' l'ho detto dunque io ho aperto la loro dunque domani non ci risponde allora non ci raga e non ci resi è proprio si sosta bello ma non ci raga io ho messo il culo a questo non ci raga Ecco, perché è lì Se non ho qualcosa di zucco o qualcosa di zucco No raga, io non cerco rogna, io non la voglio Raga, raga, lo vado, raga, scaroro Che aggressiva questa safe Raga, non mi conviene, eh, lo scaroro Raga, ditemi il senso per lo scaroro Senza la vita, però Bella, gg Ascolti, super, non mi copio nessuno, maschi Raga, non mi copio nessuno, ma non mi copio nessuno Prima, a uscire ora c'è giù per lui però l'à il per l'è è che ha vò Raga ho cambiato postazione qua Raga Mera vittoria quella raga Ma sto gioco era un po' fa così Ditemi da una mille quant'è Bastardo sto gioco Scrivete hashtag uno hashtag mille Frate ce la vediamo alcuni Acazzotti Aria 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 Raga questo qua sono i profi di acazzotti Mmm E no perché fai? Deve ferma a curare Raga non gli lascio scampo E piglia del pompa Dai fra ce la fai curare Fra vai che ce la fai Raga Raga I nabbi sono nabbi Raga mi sento che avete lasciato un altro like La c'è lo scar La c'è lo scar Buono Ma quella L'abbiamo L'abbiamo distruppato molto Eccomi qua Eccomi qua 3 3 raga Ma Ma le vorrei Alle Alle 14 10 e 30 Ci saranno un nuovo video Rimanete aggiornati sul mio canale E ciao Ciao